Era il 2 dicembre 2001 quando il bomber veneziano di Sant'Elena Paolo Poggi, ex capitano dell'Udinese, entrava nella storia del campionato di calcio di Serie A di tutti i tempi, segnando con la maglia del Piacenza dopo appena 8 secondi e un centesimo dal calcio d'inizio, quello che per 19 anni è stato il gol più veloce della storia dei campionati di calcio a livello europeo. Ora Rafael Leao è stato più veloce di lui, portando in vantaggio il Milan contro il Sassuolo dopo soli 6 secondi e 11 centesimi. Quando certi record vengono battuti significa che succede qualcosa di straordinario. Nel mio caso la cosa straordinaria è stato un errore clamoroso dell'intera difesa della Fiorentina e hanno subito un gol molto velocemente. Nel caso di Leao c'è stata una magia tecnica da parte di un paio di giocatori, Çalhanoğlu e Leao stesso, che hanno confezionato un gol che si può definire perfezione calcistica. Poggi ne parla sempre con umiltà e modestia che lo contraddistinguono e fa i complimenti al nuovo recordman, ma anche gli auguri a tutti i tifosi appassionati di calcio, in primis arancio-nero-verdi, per il nuovo anno, il 2021. Complimenti a Leao. Approfitto anche di questo momento per augurare a tutti voi, ai tifosi arancione-verdi e non, un miglior 2021. Non azzardiamo nient'altro, che non è il momento di farlo. Ciao a tutti.